Stiamo facendo il torrone tradizionale di tutte le feste patronali, fatto di zucchero, mandorla e acqua. Questa è la parte centrale perché abbiamo fatto la cottura e ora stiamo facendo la mescolazione della mandorla con il caramello. Noi siamo la ditta Nitro di Caltanissetta e da più di 150 anni veniamo sulle Madonie a fare questo lavoro. Ma quando ha iniziato lei? Da giovanissimo? Io nel 2004, però ha cominciato il mio bisnonno sulle Madonie che veniva col carretto qua a Gangia, San Mauro Cascelvette, Metralia, Polizia Generosa. Chi le ha insegnato a fare il torrone? Mio padre, Quindi questa guardando- volta gliel'ha insegnato suo padre, questa volta sempre di padre in figlio. Siamo la quinta generazione. E questo è uno dei dolci tipici della Sicilia, non può mancare il torrone durante le feste. Questo è un prodotto tipico siciliano, come ti dicevo è il torrone di tutte le feste patronali. Poi ci sono altri prodotti, le mandorle ghiazzate, il gelato di campagna, tutti i prodotti tipici delle feste patronali. Quindi già è quasi pronto? E ancora c'è un po' di lavorazione, dobbiamo rendere più sottile e friabile per farlo mangiare facilmente. Come vedi c'è tanta mandorla, tutta mandorla siciliana. Questa mandorla viene dalla provincia di Caltanissetta, una mandorla biologica. E fate tutto l'anno il torrone? Tutto l'anno, sì. Cominciamo con il mandorlo in fiore ad Agrigento, come evento, ma lo facciamo anche per esportarlo al nord, all'estero, o per le varie pasticcerie che ce lo ordinano. E bisogna renderlo sottile, come ti dicevo, Serve la base in marmo. a base in marmo, sì. L'unico materiale che ci permette di poter lavorare il torrone è il marmo. E poi sull'acciaio attaccherebbe. Un po' di manualità e uno l'acquisisce poi negli anni di mestiere. Abbiamo poi la frutta secca e gli altri prodotti tipici, come dicevo, torrone morbido, questo di qua. Questo è il torrone morbido e quello classico friabile. Poi qualche novità al pistacchio, abbiamo questo. Questo qua con la pasta di pistacchio, sono tutte delle novità, palline di torrone, torrone morbido, mentre questo è un torrone friabile solo di miele, mandorle e pistacchio. Questo qua è proprio una chicca. Complimenti per portare avanti la tradizione. Grazie, gentilissimo, vi aspetto qua allo stand. Salutiamo tutti gli amici di Bella Sicilia che ci seguono da tutto il mondo. Il suo nome? Io mi chiamo Sandro Nitro, Sandro ancora. un abbraccio a tutti gli amici della Sicilia, a presto!